spalle può risultare rassicurante fino all'ultima anelite del nuovo feretro, incolume, nerve, bersaglio. Formule diverse per la stessa vita date pasto documentano l'assenza di riparo da griffi inique protese sulle scacchiere più ambigue. E la parete calma, la mente schiava dell'ansia che scava si trasforma in paranoia, pedine asservite alla gioia di un boia nell'incubo ad occhi aperti. 8 mm a circuito chiuso, testimoni freddi e differenti della morsa nella quale siamo stati stretti. Psicotici, rapporti simbiotici con agenti cancerogeni, reggenti autoctoni di carceri mentali. Scenari di inizio millennio, vitre pupille fisse sul circo del macabro al quale assisto dilania prospettive fiduciose dietro l'angolo, la monodimensione di un'estrema unzione. Preghiera al vento, ogni grano del rosario e fardello che non rimanda appuntamento con il legno. Sei già nell'oculo e nasconderti nel bozzolo non serve, la fobia cammina in parallelo alla follia del tuo delirium tremens. La paura regge le sorti del mondo, il perno su cui fare leva per l'esercizio del controllo. Prigionieri di paresi dell'encefalo, un'arma con un colpo in canna, gli abissi in un'apnea che non ha ricambio d'aria e segue l'ebolo. Corda tesa si spezza in gola profonda sotto taglienti pareti di roccia, l'usura dei freni in una discesa ripida. La tua corsa termina fra le lamiere di una carcassa fumante che sfrigola. Botuli naturale, non lo annoveri, non lo nomini, ma devi sottostare agli ordini che ti impartisce. Cinge vittime nell'abbraccio del ghiaccio, il fiato dietro il collo, arretrato un metro e paralizza udito, tatto il fatto vista, 5 sensi spenti, inesorabile la dipartita scandita da rintocchi del pendolo. Sopranotte di pianoforte, l'orrore prende forme inusitate, buca il quotidiano. Chi cade sotto i colpi della falce nelle zone dove batte il sole sa che la cospirazione parte dal luogo che genera le ombre. L'astratto e l'etereo tra i sulfuri, i fumi e le nebbie risiede nei tagli e nelle abrasioni del subconscio, riaffiora dal meccanismo di rimozione. Gioco morboso sui nervi tesi, una mano infetta esplora una ferita purulenta, gelidi richiami di morte percepiti nell'interfaccia del tangibile. Fisiche espressioni di una minaccia globale, le apparenze ingannano, ti traviano, sarai l'interprete di spoglie angeliche per nemesi autentiche. È uno stato di angoscia permanente, palese, goccia dopo goccia di una tortura cinese. La cultura religiosa non aiuta dal coma del pericolo, carcinoma che rende la psiche spoglia di difese, tensione a raso e non si lascia nulla al caso. Ogni stimolo è un campanello d'allarme, capocchie di spillo sulla pelle in un'oscurità che inghiotte, si nasconde dietro un viso familiare, tesse una trama, porta presagio nefasto. Crescente il pathos, il suo seme trova messe di facile chito tra le mura domestiche, spiati da occhi e pupille di silicio, supplizio continuo. Sarà la seconda ombra che ricalca l'orma di movenze incaute, la luccicanza brancola alla luce di carte di navigazione errate, carte di navigazione errate.